Prendete questi fenicolteri, ora vivono ai margini di una pozza dove galleggiano pesci morti e rane. Una volta vivevano in nuvole rosa sulle sponde di quello stupendo santuario per uccelli acquatici che è il lago di Nakuru. A volte tentano di alzarsi in volo ma non ce la fanno, hanno le ali tagliate.